Guardo anche la maestria 4 Non vorrei dire Ma se proponessi un invade ragazzi Questo io lo dobbiamo carriare con la Lux comunque Ricordatemi di buildare il mandate Non vorrei sbagliare a prendere Shurelia Andiamo a fare invade venite Dai guarda che bellina sta skin Airbimbo de oro In game È ok framebade Credo sia ok framebade Max ho la Q e andiamo no? Bene Ma dovrei prendere una pink Minions actually 1v9 ragazzi abbiamo ucciso Syndra, MF bene bene sono troppo forte con questo champion scusatemi ho preso una ward e non l'abbiamo dato Talon perfetto direi no soffriamo un pochettino bot per via dell'aiuto che abbiamo dato agli altri ma sicuramente ne varrà la pena vero? non posso nemmeno deludermi Cina non sembrava bravissima la stittare hanno aumentato la speed del proiettile di Luxor la skin petuin ops avremmo dovuto contestare al blank va venire prima, va venire aspetta aspetta Facile Facile onestamente Questo ruolo What? Vabbè Aspetto 10 gold Quasi quasi senza pozza Bene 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 Non lo so forse devo prendere i bombi di boots Potete andare a controllare se Kreev sta ancora buildando i bombi di boots Credo per voi si però se fate un controllino sono felice Ma sono io il jungler della squadra o sbaglio? Sono io il better jungler della squadra o mi sto sbagliando ragazzi? Sto staccando poco l'item però Ci potrebbe essere gente dietro mi sembra molto saggio Allora non ho capito Build a mobility o altro Ci direi boots o mobility Cosa fa Kree? E poi Max l'hai adesso L'ha sembrata il pv Adesso che l'hai abbaffata Ability a east Che massive support gap che c'è però Oh no Jhin Patata Small small potato Guarda la Syndra è tiltata comunque E' molto tiltata la Syndra E' molto bella Ok Darksiel la potrei fare, sì, in effetti Grazie, Darden Ehi, Patato Certo Ce l'hai tu? Ok Ok Resettiamo Spostiamo questi due Ma che parlate a Vanvera? Che parlate a Vanvera? Che non capite niente voi Dopo vi spiego io Come su League Irle No, ho dato una shutdown Vabbè Double kill la prendiamo però Quindi I'll take it Perdo anche le wave Perdo una doppia wave Un po' troppo facile così però Scusate Mi pare Sto arrivando top Ho parlato Vabbè Questa è incredibile amico Ho guardato qui Vogliamo fare l'era Doviamo fare Tutto free Bonk Ma fai bene a ridere Fai bene Sto arrivando la robot No Sono un troll Sono? Vabbè Vabbè È andata così È andata così Bait gone wrong Che dire Ma ho già fatto uno v9 Ho già fatto uno v9 Che altro devo fare Posso anche andare dritto per 10 volte Mi devono solo Che fare Non mi dico cosa Per quanto ho carriato Potrei intare 7-8 volte di fila Deve comunque onorarmi Va bene Va bene Va bene Ma perché ci stanno provando gli avversari scusate Ma che ci provano a fare La vogliamo finire Dai la partita è andata su FF FF Fate FF Subito Ma poi nessuno stava levando Ma che c'entra Non stavo mantenendo l'aggro Stavo abitando Grace In maniera un po' creativa Turbo Inter Cosa Turbo Inter Ma lei stavano carinato il game Nello spazio L'abbiamo andati Con questo gap Supporto Ehi la Oh Mi sono ammazzato Vabbè però dai Veramente Basta Cioè la devono finire La devono finire Mi stanno provando il chiedere Di una partita Avevo carriato E perché Perché lo fanno Tanto non possono vincere comunque Se non possono vincere Che ci provano a fare Gli avversari vorrei capire Disperati Per una manciata L'EP Sono messi male Sono messi Capisco pieni season Però Basta Attenzione Mi sforzo Mi ha preso 2k gold Nel giro di 3 secondi Penso 3 secondi e mezzo Ciao demef Ciao demef gameplay Adesso Mi sforzo Bene Non ci ha fatto Prendere l'assist Vedente No Lì c'era una ward Certo che lo è No lo volevo fare io Mannaggia Questo è la ward Uffi Mh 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 Grazie a tutti Ok, let's go in, bravi Pensavo si stessi mistando tutti, invece era tutto calcolato Bravo Magico Dai, ah no, è finito adesso Ma non ho preso il Mejai ragazzi, mannaggia Non ho preso il Mejai, che patata Ah, lei aveva mistato le prime due effettivamente Ok No, vabbè, bravissimo No, vabbè, bravissimo No, vabbè, bravissimo pure questo Guarda, tutti troppo bravissimi A me che resta va a fare, niente FF Ho preso il caretto Abbiamo quasi surrendato E ho rischiato Scary situation No, potevo rimanere in vita, mi sa Occhio che la prossima si vota, sì Per sbaglio Per sbaglio surrendiamo veramente Piccola gag, finita male Ok Preferirei finire la partita ragazzi Dopo un po' diventa noioso quando stompi super hard Specialmente se giochi in ruolo facile No Mannaggia Io che pensavo di essere sneaky sneaky Spacco tutto, sono un vandalo No, super close Ma io non capisco Non capisco se i adversari ci stanno provando Se Credo di sì Che sfiga però Non è morta, caro, ma peccato Poi non l'hai stata di cubre un pixel, come on Ma dai Vabbè, vabbè Unlucky Cosa vogliamo buildare? Non lo so, non lo so Una cosa vale l'altra Ah, il Mejai Allora, build adesso, via Ma il Mejai si fa con questo? Il Mejai non Ah, il Darkseer Che c'ho con il son Vabbè Oh Non ho i soldi Ma è costosissimo What? Allora andiamo a Rabadon Vabbè Vabbè Vabbè, vabbè Ciao Turtu Vale il F'down Poco Forse un po' di hippie ragazzo Vabbè Vabbè Sei esagerato Sei Se non si ammazza anche io nel baro non lo possono fare Ok, io ne si è ammazzato Tutto sbagliato Ma ha funzionato È incredibile Cioè letteralmente tutto quello poteva sbagliare se è sbagliato Però abbiamo comunque preso una kill Oh Vabbè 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 No, poverino Poteto Dai, coragol baron, ci diamo Grazie Non si sarebbe comunque avvicinata di più Giuro Ai, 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 ai Liceggia arma Am scared Abbiamo finito Credo di sì Non abbiamo preso altre uccisioni, ma dai Che damage Dovevo non girarmi per l'exhaust Immaginavo avesse la ulti app ancora Ma si può perdere un game del genere No eh Faccia bene a trollare, credo Direi che non si può perdere Questo item di Ione Storm Razor, Ione mi hai visto prima Anche lui bello croccante Bravo, bravo, bravo Approccia la mia teoria del trolling La braccia Lo si perde Ma guarda Ma guarda Io non penso proprio C'è talmente tanto player gap La mia build fa caca Veramente è solamente l'ultimo item Un po' così spicy Ma Schifo schifo Comunque nemmeno fa Di resto è broken Dai fai diamoli su Mi sono stufato Dove è il giarabano? No, non l'ho rubato Sad No, il carro Dai damage Elevato direi Oh, povera Qualcuno mi tippa dietro Ma lasciami regolare In santa pace Maledetto Ok Bravo Don preso Grazie Jack del follow È negativo È sempre facile Certo Wow 50 di Magic Resist Si è ben equipaggiato E devo lo scudare Ma lui si è allontanato Infame Vogliamo andare a petare Vabbè Sono patetici Avversari Come vedo They will win Soon Ma che cosa stai dicendo Dobbiamo dare trace Prima di trovare Potevamo chiudere a 15 minuti Tranquillamente Sì E vabbè Abbiamo giocato un po' For fun Va bene Ci siamo rilassati Dava una mano a quel poverino Andiamo Abbiamo finito Sono spiaggiato Perché Questi tre hardano Ma che cacchio tre hardano Jarvan mi ama Jarvan proprio mi ama ragazzi No ha scrivato il mio scudo Come è successo Ma non stavamo chiudendo Scusate Avevamo ammazzato Jarvan Cos'altro mancava Mi sforzo Non ha flashato per me Ha usato exhaust Le cose così Dov'è il nostro gin? Che fa il nostro gin? Dov'è il nostro ione? Dov'è la nostra Leblanc? Seek outplay A se stesso Leblanc aveva ragione Speak for yourself Qua ha missato? Un'altra ulti di Jarvan Arriva Se arriva adesso Un'altra ulti di Jarvan È veramente un problema No non era il range Avrei giurato Possibile range Mannaggia La clown soul Sulux è broken No? Ulti ogni 20 secondi Sei sempre speed upato Visto il cooldown Figo No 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 Non male Ma guarda che rabbia Guarda L'ulti di Jarvan E l'ulti di MF Dai Ma è un fail Ma perché lo fate? Ma qual è? Perché? Perché scegliete me Con tutte le cose Che potete scegliere Ti vengo incastrato Lì dentro Come un ratto Ragazzi Se pensate Che non abbia fatto Nubilano in questo game Avete visto Un'altra partita Ma è un po' trollato Ma perché il game Era facile Non so che cacchio Devi fare La stop Ci avrebbe fatto comodo Sicuramente Vabbè Onoriamo Talon Tieni Support if Ma Ma proprio Palesissima Eh Palesissima Palesissima Jungle diff Really strange How the best support I had today Was a jungler main Vedi? Vedi? Lo dice anche lui? Lo dice Lo dice anche lui Ma Ma è vero Cioè è vero Eeeh Wow Più 1v9 di questo Non si è mai visto